il discorso d'assenza è un discorso di regole assurde e che portano a giocare una partita senza voglia. Quindi di conseguenza noi con il sesto posto siamo ritrovati a giocare una partita senza voglia, penalizzando anche quello che è poi l'andamento del campionato, perché adesso Checco giocherà contro Football Elite senza voglia e quindi di conseguenza grazie a delle regole assurde si gioca senza voglia questo campionato. Questo è quello che è cambiato rispetto all'andata, la voglia di giocare una partita. Bisognerebbe giocare, c'è la società che fa le sue valutazioni, valuta i giocatori da portare, i giocatori da non confermare e quindi di conseguenza sarà una scelta totalmente societaria che come ogni anno tenterà di allestire una rosa competitiva per poi cercare di arrivare a quantomeno a fare i playoff e a giocarsi il titolo finale. Sicuramente loro sono una squadra attrezzatissima, quindi non è che se non ci fosse stata questa regola noi entravamo in campo e vincevamo 6-0 noi, no, assolutamente, è una squadra che lotterà per il titolo perché hanno ottimi giocatori, noi siamo venuti a giocare senza alcuni elementi perché comunque per noi era una partita che contava poco, quindi abbiamo dato spazio a giocatori come me, come altri che hanno giocato meno perché era giusto così per rispetto di tutti, visto che considerato che non si è dato rispetto a quello che è stato un campionato con questa regola, noi abbiamo cercato di dare rispetto quantomeno ai nostri componenti della rosa che tutto l'anno ci hanno aiutato quando eravamo 8, 9, 10 a venire, quindi era giusto che questa partita giocasse anche chi aveva giocato meno durante l'arco della stagione e di conseguenza poi i risultati logicamente si vedono.